Oroscopo settembre 2016 Pesci Amore Sarete indecisi sulla vostra scelta affettiva. Avrete dubbi sulla coppia e anche se siete single ricorderete malinconicamente un ex che non ha lasciato ancora il vostro cuore. Lasciate andare il passato. Il futuro è ciò che deve realmente interessarvi. Riuscirete a sorridere ancora magari con nuove persone e nuovi amici. Lavoro Lasciate perdere i progetti campati in aria. Focalizzatevi su obiettivi certi e fattibili innanzitutto. Il lavoro procede come al solito senza alti né bassi. Cercate di non strafare per non compromettere la salute e la sfera psicologica. Salute Riscontrerete tramite analisi specifiche di essere intolleranti ad alcuni alimenti. Attenzione anche alle allergie di stagione che potranno mettervi a dura prova. Consultare il medico per avere informazioni sull'alimentazione da seguire e sulle medicine da prendere. Riscontrerete tramite analisi specifiche Grazie a tutti